E' una pigna questa? Sì, grazie. Occhio malocchio, prezzemola e finocchio. E come baptizzo, contro il malocchio. Con il peperoncino e un po' di insaleta, mi protegge la madonna dell'ingoroneta. Con l'olio, il sale e l'aceto, mi protegge la madonna dello sterpeto. Corno di bue, latte scrabbio. Premetto, proteggi questa casa dall'innominato.